Buonasera da Giuliana Bortolozzo per le notizie. A 10 anni dall'allargamento ad est dell'Unione Europea si può dire che questo è stato un successo, un capolavoro politico. Era una tragedia l'Europa divisa in due. Noi abbiamo chiuso una ferita che stava diventando drammatica. Sono le parole dette dall'ex presidente della Commissione Europea ed ex premier Romano Prodi a margine della prima giornata della conferenza internazionale The State of the Union che si è aperta oggi all'Istituto Universitario Europeo di Fiesole, Firenze. Pensate alla differenza fra la Polonia oggi e l'Ucraina oggi, ha detto Prodi. La Polonia è membro dell'Unione Pacificata che cresce ed un'Ucraina che è in questo dramma politico, ha detto Prodi. Quello della Polonia in Unione Europea è stato l'unico caso della storia dell'umanità in cui si è esportata democrazia, non con la guerra in Iraq. La Polonia, che è entrata a far parte dei paesi dell'Unione, oggi è felice, ha concluso l'ex presidente della Commissione Europea ed ex premier Romano Prodi. La Giunta per l'autorizzazione della Camera ha detto sì oggi all'arresto del deputato Francantonio Genovese del PD a votare contro la relazione di Antonio Leone, Nuovo Centrodestra, che esprimeva contrarietà alla misura cautelare affermando l'esistenza di fumus persecutionis. Sono stati deputati di PD, Movimento 5 Stelle e SEL. L'ok alla richiesta è passato con 12 voti, 5 contrari all'arresto. La Lega Nord il 17 e 18 maggio proporrà un referendum per chiedere ai piemontesi se sono d'accordo che il Piemonte diventi una regione autonoma. L'ha annunciato questa sera il governatore Roberto Cota. Il vento di autonomia soffia forte in tutta Europa e i tempi presto saranno maturi anche in Piemonte, ha dichiarato. Sono sicuro ci sarà una buona risposta. Questo è il quesito proposto. Sei favorevole ad un Piemonte regione autonoma dove le imposte rimangono sul territorio? Passiamo alla cronaca italiana. Il posto di sentinella al carcere Pagliarelli di Palermo, dove oggi è evaso un ergastolano albanese di 36 anni che stava scontando l'ergastolo per l'omicidio di un connazionale, era scoperto. A dichiararlo è Mimmo Nicotra, segretario generale aggiunto dell'OSAP, il sindacato della polizia penitenziaria. Il detenuto è evaso annodando delle lenzuola e calandosi dalla finestra della sua cella. Il carcere Pagliarelli, ha spiegato Nicotra, è svantaggiato rispetto ad altre strutture italiane, poiché a fronte di 1200 detenuti circa abbiamo un ammanco di circa 150 uomini della polizia penitenziaria e questo fa sì che il posto di sentinella fosse scoperto. Sarebbe ora che il ministro Orlando assumesse provvedimenti per la polizia penitenziaria, ha concluso il segretario generale aggiunto dell'OSAP Nicotra, che attualmente, ha detto, ha 800 uomini in meno, eppure continuano ad assegnare le unità all'uscita dai corsi verso altre regioni. È approdato oggi nel porto di Catania il pattugliatore della Marina Militare sirio con a bordo 340 immigrati clandestini salvati nel corso di 2 operazioni nell'ambito della costosissima e inutile missione Mare Nostrum. 30 sono i minori, 71 le donne di diversa nazionalità, siriani, somali, etiopi, eritrei e nigeriani. Dopo le spese dei consiglieri regionali dell'Emilia-Romagna finiscono sotto inchiesta anche quelle della giunta regionale guidata da Vasco Errani. La procura di Bologna ha aperto oggi un fascicolo conoscitivo senza indagati né titolo di reato sull'uso di auto blu di presidenti e assessori. L'inchiesta è un'appendice di quella madre nata dopo un esposto arrivato alla Guardia di Finanza da una ditta di autonoleggio, acquisite, ricevute e fatture. Dall'estero, l'Arabia Saudita ha annunciato oggi 2 nuovi morti per infezione da MERS, la variante mediorientale della sindrome da insufficienza respiratoria, portando a 117 le vittime nel regno. Lo hanno annunciato le autorità sanitarie saudite, spiegando che le ultime 2 vittime sono una donna di 68 anni a Jeddah e un uomo di 60 a Medina. Inoltre sono stati riferiti altri 10 casi di infezione, metà dei quali a Riyadh, portando il totale delle infezioni a 431 nel regno. Le autorità portoghesi hanno dato il via libera a quelle britanniche per scavare in un'ampia area vicino al resort di Praia de Luz alla ricerca di prove sul caso della bimba britannica Maddie McCain, scomparsa nel 2007 mentre era in vacanza con la famiglia. Gli scavi copriranno una zona grande come 3 campi di calcio con potenti rilevatori. Secondo il Sun, la madre di Maddie aveva sognato che il corpo della piccola era stato seppellito in una collina vicino al resort. Ed è tutto per questa edizione, grazie per l'ascolto e risentirci.